Sport in collaborazione con... Mentre prosegue il cammino tutto sommato positivo, anche se fra alti e bassi, in campionato, al Cremolino è sfuggita già al primo turno l'ambita Coppa Italia. La sconfitta per 6-2 e 6-5 contro la Cene interrompe pronti via il passaggio degli uomini di Surian alla Final Four, alla quale accederanno invece Arcene, Castellaro, Cavaillon e Solferino. Il match, che in partenza era molto sentito da entrambe le squadre, è stato subito in salita per il Cremolino, che solo nella seconda frazione riusciva ad impensierire gli avversari, senza però ottenere quei punti indispensabili per la vittoria. Le semifinali si disputeranno in terra mantovana dal 6 al 14 agosto. Il Cremolino ora dovrà dare il tutto per tutto nel proseguo del campionato di Serie A, che lo vede sesto in classifica con 24 punti, un torneo dominato dal Castellaro in testa con 41, dal Cavaillon con 40 e dal Solferino con 38, in coda Guidizzolo con 12, Cavrianese con 11 e Cereta con 2. Proprio il fanalino di coda è stato l'avversario lo scorso weekend degli uomini del presidente Bavazzano, e di fatto non li ha impensieriti più di tanto, sebbene non si sia mai dato per vinto, arrivando ai vantaggi in parecchi giochi. Partita combattuta al di là del risultato di 6-1-6-3. Cremolinesi che ora ambiscono al quinto posto, un risultato che sarebbe comunque rilevante e che li piazzerebbe alle spalle delle più forti. Il recupero del mezzo volo Massimo Teli fa ben sperare di poter incamerare quei punti necessari a scavalcare le altre contendenti, che comunque in classifica si trovano a ridosso degli alessandrini e che possono essere sicuramente superate da una squadra che al completo avrebbe potuto dare ancora di più. Il prossimo turno, dopo l'anticipo di stasera fra Solferino e Arcene, vedrà il Cremolino affrontare domani sera alle 21:30 in trasferta la Cavrianese, penultima in classifica. La vittoria quindi dovrebbe essere a portata di mano. Parco acquatico Lavagello, vi aspettiamo! www.lavagello.it. Meteo, in collaborazione con... E intanto la musica ti prende sempre più per sognare, per cantare. Radio City, solo musica italiana. See you.